Preghiamo insieme a questa decina del Santo Rosario col santuario della Beata Vergine di Pompei, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Vieni a mio Signore, vieni a mio Signore, vieni a mio Signore. Vieni a mio Signore, vieni a mio Signore, vieni a mio Signore. Vieni a mio Signore, vieni a mio Signore, vieni a mio Signore. Quinto mistero. Maria è incoronata regina. Dal Vangelo secondo Luca. E santo è il suo nome. Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. D'accio oggi il nostro pane, come in cielo, così in terra. Con il nome di Gesù aggiungiamo che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronata regina del cielo e della terra. Salva Maria piena di grazia, il Signore è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronato regina del tuo seno Gesù che ti ha incoronato regina del tuo seno Gesù che ti ha incoronato. Salva Maria piena di grazia, il Signore è il frutto del tuo seno Gesù che ti ha incoronato regina del Santo Rosario di Ponte. Ampei, Madre nostra dolcissima, ottienici di camminare con perseveranza nella via del bene per godere in eterno con te della gioia della trinità nella gloria degli angeli e dei santi. Beato Bartolo Longo, Apostolo del Santo Rosario, prega per noi. Preghiamo secondo le intenzioni del Santo Padre, in modo particolare per la pace. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Lasci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli e secoli. Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.